Allora Angel, ti piace il brodino? Ieri ero un po' raffreddata, però stai un po' meglio Sì mamma, sto molto meglio grazie al tuo brodino, grazie Oh Angel, per me è un piacere e un onore Oh, papà! Ciao angeli miei Ciao Alice, ciao Ciao Angel, angioletto Che bello vedervi insieme Allora, che si mangia di buono? Verdure, ma fanno bene Sì, però non è che hanno sempre un buon sapore Ma non sanno di niente Anzi, sono tipo il porre di patate, mi hai assaggiato Angel Una volta la mamma l'ha fatto, però tu eri al lavoro No, che peccato Allora dai, ti imbucco io? Sì, va bene Arriva il trenino Dai Angel, mangia Angel, no Angel, dai, mangia che ti fanno bene Oh mamma Allora facciamo una cosa Arriva il trenino Arriva il trenino Ciù, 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 ciù Il metodo del trenino funziona sempre Meno male Vedi, non è rimasto nemmeno un boccone E tu che non volevi mangiarle? Sì, sono molto buone Hai dei compiti, Angel Sì, ho di descrivere la mia migliore amica E c'è qualcuno che ci sta simpatico? Cleopatrina Oh, allora non ci sono le lili masche? No, perché? No, perché? Ah, così Per fortuna Oltre a questo che cos'hai? Oh, matematica Matematica Eh, io sono bravo Allora mi aiuti? Va bene Senti, Angel Sì? Cosa devi fare? Devo fare uno più due Uno più due È facilissimo Sì, però ce ne sono tante altre E vabbè, ti aiuterò io Va bene? E poi che cosa devi fare in più? Eh, nulla Devo solo imparare a tracciare le scarpe C'è scritto sul libro Che facilità Vabbè, ti aiuterò io A ralciarmi le scarpe Anche se le mie non hanno i lacci Però vabbè Lei, se non mi sbaglio Tu le hai indossate una volta le scarpe della ginnastica Sì, erano facili ralciare Allora ci insegnerò la mamma Va bene Papà, ho finito di scrivere chi è la mia migliore amica Vuoi vedere com'è? Ci ho fatto qualche errore A vedere? Ehi, ce n'hai fatto solo un errore Sei bravissima Grazie Per ora Mamma Mamma Eccomi, ingela Eccomi Mi ero un attimo appoggiata Ero davvero stanco Ho pulito tutta casa È bello, immagino Papà va al lavoro Io vado all'asilo E invece tu pulisci casa Brava, ingela Ognuno ha il suo ruolo Allora, perché mi hai chiamato? Mi impari a tracciare le scarpe? Ma certo Allora Vado a prendere un attimo Delle scarpine da ginnastica Di quando ero piccolina Te le ho prese perché te le volevo dare a te Le hai fatte comparire tu con la magia? Sì La magia Bravissima, ingela Imparo ad allacciarle perfettamente Allora È finito? Sì, mamma Ora però li metto con le lì di prima Sì, sono un pochino più calda E comincia a fare freddo Papà, ho messo anche a posto Ora che cosa facciamo? Beh, ingela Andiamo a vederti un film della Disney Sì, evviva Mi prendi in braccio? Sì, andiamo Un'oretta dopo Leder Angel È pronta la cena Ma Guarda che disordine È loro Ammetto che mi fanno un po' ridere È proprio vero Che le femminoce sono più legate al papà Però alcune sono anche legate alla mamma Anche se io non ero così legata al mio papà Oh padre, madre, bianca Mi mancate Però non avete rispettato le mie scelte Allora la cena la mangerò solo io Se loro dormono Un attimo Lollini e lolline Ciao lollini e lolline Spioncini Avete visto? Beh Angel È proprio legata a Leder Ma anche a me Anche se alcune delle difemminucce Sono molto legate al papà Beh, io vi volevo Davvero Mandarvi un bacione e un abbraccio E ci vediamo A un prossimo video Ciao E come fa Dusk? Sulla guancia E un Un grande abbraccio Ciao ciao Ah, volevamo chiedervi Vi sta piacendo la nuova serie Speriamo di sì Ciao ciao Speriamo di sì Speriamo di sì Speriamo di sì